Ciao a tutti e bentornati sul mio canale. Io sono Elvis e questo è il podcast Marathon dei Caduti, il punto di riferimento per gli amanti del fantasy. Per chi deve ancora iniziare questo libro consiglio di andarsi a vedere il video che si chiama Introduzione alla dimora fantasma, dove vi metto sulla buona strada per leggerlo come si deve. Vi mando là perché questo di oggi invece è dedicato a chi lo ha già finito, perciò ci saranno degli spoiler. Parleremo di trama, ambientazione e personaggi, ma senza sforare sui volumi successivi della saga. Se mi seguite con attenzione avrete sicuramente notato che ho da poco concluso l'analisi dell'intero volume, strutturato per filoni narrativi. Se non l'avete vista andate a recuperare le playlist dedicate. Si tratta della Catena dei Cani, il filone del POV dello storico Duiker, poi abbiamo il filone di Felisin e quello di Mappo e Fiddler. L'unico POV che non ho affrontato è quello di Kalam, ma si tratta di una parte marginale del libro e i riferimenti principali li ho inseriti nelle altre playlist. Per la dimora però i contenuti non finiscono qui. Assieme agli altri ragazzi e ragazze della community ne abbiamo discusso liberamente per più di 2 ore in diretta. Vi linko questi riferimenti in descrizione, andate a dare un'occhiata, è probabile che qualcosa vi sia sfuggito. La dimora fantasma, a differenza del volume precedente, si sposta su un altro continente e rivoluziona le traballanti conoscenze che il lettore pensava di avere. Nuovi personaggi, alcuni mai sentiti come Duiker e Coltane, altri solo nominati come Felisin e Icarium. Per quanto riguarda l'ambientazione, quella di 7 città è descritta in modo superbo e le informazioni a riguardo sono ben distribuite durante la lettura. Si tratta per la maggior parte di territori desertici, dominati dalle sabbie, dal caldo e dal problema di avere a disposizione acqua potabile. Si percepisce la storia millenaria che 7 città si porta sul groppone, col suo carico di villaggi, città, tribù e leggende. Vediamo un sacco di posti interessanti, ad esempio le città di Erlithan, Gdanisban, Aren e Isar, ma anche posti particolari e caratteristici come Skullcap, Raraku e Tremorlor, per non parlare di tutti quei luoghi che vengono attraversati dalla Catena dei Cani. Si comincia a scavare nelle varie culture che identificano le tribù come i Graal, i Kundril o gli stessi Wiccan, che possiamo vedere molto da vicino. La caratterizzazione di quest'ultimi è meravigliosa, ben dettagliata e raccontata. L'antropologo che è nell'autore ha modo di sbizzarrirsi, si diverte a creare un passato ai luoghi che i nostri protagonisti vivono. Tanta roba, gente, rendiamocene conto, questo è world building coi contromazzi dei draghi. Lo stesso vortice è una trovata geniale e molto più complessa di come può apparire a una prima rapida occhiata. E oltre alla manifestazione fisica di questa potenza magica, c'è anche la realizzazione pratica di una rivolta su scala continentale. La ribellione all'impero Malazan si fa fatica a comprendere pienamente all'inizio, perché vediamo 7 città già in tumulto. Mi sarebbe piaciuto avere uno scorcio della vita in quei posti quando le cose andavano un po' meglio. In questo modo la differenza con il periodo di ribellione sarebbe stata maggiore, più marcata. Vabbè, ma questo è solo un mio pensiero perché alla fine la guerra civile ci arriva e come? Cruenta, cieca e furiosa. Vengono introdotte nuove razze che, di nuovo, non sono le classiche del fantasy che ci potremmo aspettare, ma inventate di sana pianta. I Trell che conosciamo tramite Mappo e la sua tragica storia, gli Yag tramite Icarium, ovvero i mezzi Yagut, o ancora Divers e Soultaken, che in precedenza erano stati accennati, qui acquisiscono uno spessore ben più importante. Per quanto riguarda i personaggi, vediamo Felisin fin dal prologo costretta a una situazione complicata a cui si deve adeguare per sopravvivere. Nel corso del romanzo avrà un'evoluzione particolare, difficile da comprendere appieno, tanto che forse possiamo definirla un'involuzione, perché pian piano la ragazza perde i suoi valori e si aggrappa a un unico sentimento, la vendetta. Alla fine si sente bene, piena di energie, circondata dal suo esercito e inondata dal potere di Drina, perciò è convinta di aver fatto un percorso che l'ha portata dalla vergogna al trionfo. Evorik è un uomo sfaccettato che per la maggior parte del tempo appare semplicemente come un saggio, la coscienza di Felisin, eppure sono convinto che sia solo una fase della sua vita. Sappiamo che ha perso le mani, perciò qualcosa di disdicevole l'ha sicuramente compiuto in passato. La serie di circostanze che fanno crollare il cinghiale dell'estate sul piano mortale parte proprio da lì, dalle mani che gli sono state recise e consegnate al dio.
La sua storyline è intricata, ma se si scava un pochino si riesce a capire molto del sistema magico, cosa che interessa molto il lettore arrivato a questo punto della macrotrama. Su Bodhi non possiamo dire nulla, se non che è un uomo d'onore che è morto eseguendo gli ordini. Si è sacrificato per salvare la vita ai suoi compagni. Le avreste mai detto dal prologo? Io no. Si è svelato piano piano, rivelandosi essere tutt'altra persona rispetto a ciò che ha fatto apparire all'inizio. Mappo e Icarium formano quella coppia che Erikson riesce a disegnare magnificamente. Il loro rapporto è qualcosa che va oltre il sentimento, soprattutto se pensiamo che prosegue da centinaia d'anni. Alla fine il Trell non riesce a lasciare andare l'amico alle grinfie della Zat, mettendo a rischio il mondo intero pur di vederlo di nuovo libero. Ma che libertà è quella dello Yag? Un vagare random senza poter registrare nessun ricordo? Povera bestia. Finalmente conosciamo un po' meglio Fiddler, Crocus e Apsalar nel loro viaggio per tornare a casa. Scelgono un pessimo momento per attraversare 7 città e di certo la loro meta non è tra le più quotate su TripAdvisor. Tremorlord è un brutto posto. Diciamo che questo filone narrativo è forse il più debole, ripetitivo e a tratti noioso. Ci vuole Iscar e Pust a sollevare il morale di questi qua. Kalam infine segue un percorso tutto suo e per quanto mi riguarda criticabile. Nel senso che scatena il finimondo col libro di Drina per poi giocarsi l'aiuto di Bello Svelto per arrivare a Aren e da lì va a città di Malaz dove, ammazza ogni membro dell'artiglio, sale alla fortezza di Mok e si confronta con l'imperatrice che lo sta aspettando. Di certo non la può uccidere perché non è fisicamente presente, ma bastano poche parole per far cambiare idea al sicario. No, non mi sta bene per niente. Quanto sangue è stato versato per arrivare a quel punto? E poi si fa marcia indietro? In ogni caso, l'imperatrice ha un'infinita lista di colpe. Volete dirmi che Kalam non ha trovato una di queste per continuare a perseguire la sua missione? Che peccato. Lo storico Duiker è il pilastro del romanzo, diciamoci la verità. I paragrafi più belli e intensi sono i suoi. È stupendo potersi immergere nella sua mente acuta, vedere le cose tramite la sua lente dell'esperienza. Sa un sacco di cose su battaglie, tradizioni, sul periodo del regno di Kellanved. Ne ha viste di ogni nella vita, perciò noi beneficiamo delle sue memorie. Si fa il mazzo per raggiungere i Malazan, che sono stati scacciati dalle loro case. Si mette al servizio del pugno fornendo tutto l'aiuto che può dare e alla fine si erge a ultimo difensore dei civili. Togliamoci il cappello di fronte a questo signore qui. Coltane invece è l'eroe per eccellenza. Si presenta come il comandante pazzo e rivoluzionario, colui al quale nessuno dei soldati avrebbe dato mezzo soldo. Ci vuole una ribellione in piena regola e alcune battaglie campali per far cambiare idea al suo esercito, che poi si fiderà completamente di lui. Fa sempre la mossa giusta, con l'aiuto di un po' di fortuna, certo, ma riesce a portare in salvo la sua gente. Ci rimette la vita, ma probabilmente non si aspettava neanche di arrivare fin lì, come ogni individuo che ha percorso la catena dei cani. Chapeau! Il pezzo forte del libro è proprio la catena dei cani, il filone portante, quello per il quale giri le pagine per capire quando arriva il POV di Duiker. C'è sofferenza, c'è l'incredulità che deriva dall'assenza di speranza. Nessun lettore all'inizio può credere che i Malazan ce la faranno, eppure a ogni svolta c'è qualcosa che ti fa rimanere incollato al libro. Le battaglie della catena sono incredibili, tra le migliori dell'intero libro dei caduti. Andate a recuperare questa storyline nella playlist dedicata perché mi sono fatto un mazzo così ed è una delle mie preferite. D'altra parte, se non ti innamori di Erikson all'attraversamento del fiume Sekala, quando lo fai? Nel libro ci sono diversi momenti in effetti, potresti farlo alla cornice di Gelor, oppure ad Aren. Dai, è una cosa spettacolare, mettiamolo. Ma poi, vogliamo parlare dell'epilogo? Quando una valanga di corvi arrivano sulla pianura Wiccan? Spettacolo! Piccolo approfondimento sulla magia. Qui Steven ci mostra tipi di magia diversi, alcuni antichi e legati alla terra come quello degli stregoni Wiccan, altri subdoli e di stampo classico come le arti del mago Kalp. Il sistema magico viene reso ancora più complesso e senza ricevere spiegazioni consistenti. La comprensione generale si appesantisce leggermente, cosa che potrebbe far storcere il naso a più di un lettore. Aggiungiamo il nascente, la Silanda, il canale infuocato, le informazioni trovate da Kalam nel canale imperiale, la furiosa lotta con le mani dell'artiglio a città di Malaz, la città nella montagna,
il Casazat, la caduta di Fener. Mi fermo qua perché c'è talmente tanta roba che potrei impazzire. Alcune di queste iniziano un discorso che poi non si chiude, non trova una risposta. Altri invece vanno ad aggiungere carne al fuoco a un sistema magico già complesso. Insomma, si può anche rimanere confusi, senza alcun dubbio, oppure estasiati da cotanta magnificenza. Ecco, quello sono io, e se siete come me, scrivete nei commenti. Viva Fener! A proposito di dei, rispetto ai giardini in cui vediamo spesso divinità e ascendenti, nella dimora fantasma la cosa è diversa. La narrazione è molto più focalizzata su soldati normali, maghi normali, gente normale. Fa la sua breve apparizione Trono d'Ombra e anche Fener appunto, ma per quanto riguarda i potenti la cosa è molto più limitata. Passiamo alle note negative. La scrittura di Erikson, seppure lineare e concreta rispetto al volume precedente, in alcuni punti ancora risulta acerba e a tratti sconnessa e confusionaria. Si tratta dei momenti concitati, scontri e duelli. C'è molto da migliorare, almeno per quanto riguarda il testo che è arrivato in Italia, che è di certo influenzato dalla traduzione. Per le trame invece, come abbiamo accennato, alcune sono potentissime e altre molto noiose, come quella di Fiedler e Mappo. Forse quest'ultima, come a quella di Felisin, avrebbe potuto limare un po' di spazio per dare maggiore rilevanza alle altre, oppure anche semplicemente limitarle per non scadere in un loop di noia che a volte si avverte. In conclusione, ho adorato La dimora fantasma perché si comincia a vedere il vero potenziale dell'autore nella costruzione di trame complesse, dolorose e epiche. A tratti più, a tratti meno, mi ha convinto a continuare a leggere una saga intricata ma che sa emozionare moltissimo. Inoltre, Ilenia mi ha fatto notare come solitamente nel fantasy troviamo il punto di vista dei ribelli, mentre in questo caso Erikson ci fa calare nei panni dell'impero che è stato oppressore fino a 10 minuti fa. Interessante, vero? Comunque, voto generale al libro 7,5. Non dovrei neanche dirlo, ma ho espresso opinioni personali che sono sicuro siano diverse dalle vostre. Un fattore che mi aspetto possa scatenare dialogo e discussione propositivi. Ma se cominciate a puntare il dito, alzare la voce, eccetera, vi banno in men che non si dica. Quindi raga, voglio sapere la vostra sul romanzo, scrivetelo nei commenti così ne parliamo assieme. Carissimi, se ancora non siete iscritti al canale vi chiedo di farlo. Non vorrete mica perdervi altri succosi video come questo, no? Iscriversi, lasciare un like, commentare, condividere. Per voi è completamente gratuito, perciò dateci dentro, coraggio. Lo so che è una rottura, però mettetevi nei miei panni. Ore di lavoro su questo video e poi lo vedono in 50 persone. No, dai. Perciò più interagite con il contenuto, più YouTube lo mostrerà ad altre persone. Per chi tra di voi vuole sostenere il canale con una piccola ma preziosa donazione, nel link tree in descrizione troverà il modo di farlo, oltre a vedere i miei account social dove potete trovarmi. Fateci un salto e andate a curiosare. Grazie per la compagnia, noi ci si vede al prossimo approfondimento. Ciao gente!